facciamo un bacio dai, facciamo un bacio serra serra Mami che è lì? Vieni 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 faccio un bacio vieni là facciate magni eh vieni a me piano piano venga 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 Venga, venga a te, venga a te. Venga, venga. Venga a te. Venga la cabeza. Zambio. Venga, venga. Venga la mamma. Ya, ya le faci. La vigilia al barro ri. Pienا, no, no, no. Venga, vale. Venga, vale, vale. Venga.